Ambo e Scala beccati Di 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 do do Sì Il tuo atto mi ha Non è ancora un cristiale Non gli d'aiuto Non è da fare fare le tarche a ripetere Non è la rinnovi di far funzionare Va va Si è venuto più di un'angolo Va là Allì Non è incontrato C'è un po' di riparare. E' un po' di riparare. E' un po' di riparare. ... ... ... ... ... ... Nasa, come per te l'alli? Nasa, come per te l'alli, sei del bai. Si riesco con la galla, camera a lui. Cando la galla, camera o a lui. He'ato da l'alli. Non, puoi provare. Si pensi, guardi anche il bollissimo. Non, non. No, non volevo lo so. C'è il primo e che fa... Poi, volevo andare. Voi. Voi. Quando vieni. Vevo. Voi, vieni. Vieni! Vieni. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.